Ecco qua, arriva la pappa, arriva, che stupido quello è entrato, dai, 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 venite, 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 andate, non ce l'ho io, venite, dai, presto, presto, venite, dai, andiamo, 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 venite, venite, dai, venite, tutti in fila indiana, dai, dai, su, presto, venite, venite a mangiare, dai, presto, la pappara si serve qua, ciao, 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 presto, dai, tutti, Ciao, ciao, sì, ora mangiate, sì, sì, la follia Paco, lo vuoi tu il pesce? Eh, Paquito, lo vuoi? Miletta, hai mancato?